Grillo dopo il flop, chi ha votato PD e PDL ha scelto lo status quo, i partiti condannano l'Italia, ma sul web fioccano le accuse e la sua stranagia, Grillo non ha saputo coniugare governo e cambiamento. Nessuno aveva immaginato una perdita così netta per il Movimento 5 Stelle che in alcune città come Imperia dimezza i voti che aveva ottenuto solo due mesi fa. Che cosa è successo? I tanti delusi che il 25 febbraio avevano votato per Beppe Grillo sperando che qualcosa potesse cambiare, adesso invece non sono andati alle U.